Buongiorno a tutti da Caterina e benvenuti in questo video di oroscopo tarologico astrologico, ovvero i tarocchi interattivi per tutti i segni per la settimana che va dal 17 al 23. Sto smazzando i mazzetti un attimino, come vedete sono 3 e vediamo quale sarà dove andranno le situazioni della settimana per te, primo amico dell'Ariete. Poi il consiglio per nutrire l'anima sia a livello fisico, mentale e spirituale, e poi un consiglio per quanto riguarda le azioni che dovrai svolgere per poter sistemare la situazione. Ho fatto il primo. Allora, è venuto proprio il tuo stesso segno nella 12ª casa, quindi ci sono le settimane che va dal 17 al 23, ci sono delle prove comunque da superare come disagi, e quindi serve tutto il tuo coraggio, tutta la tua determinazione e la forgia proprio del tuo carattere, soprattutto di volontà, per lavorare duro e per poter superare proprio queste prove, e vedremo un attimino anche come consiglio, anche per l'azione, che cosa ti dà. Ora passiamo al nutrimento per l'anima a livello spirituale, e dice che la maturità che porta energie per affrontare la sfida è la tua fede. Quindi questo messaggio è molto eloquente e sfrutta anche la fede oltre in te stesso, anche nelle dimensioni anche superiori. Per quanto riguarda cosa è meglio nutrire l'anima a livello mentale, ti dice usa anche cautela riguardo i tuoi desideri circa delle tendenze nascoste, quindi presta attenzione anche ai tuoi pensieri, perché chiaramente tu sai, amico dell'Ariete, che la legge di attrazione dice che pensiero e sentimento determinano la tua realtà, quindi se tu dove fissi la tua attenzione lì ti convertirai, quindi presta una particolare attenzione anche ai pensieri, che sono veramente molto importanti. E diciamo che anche a livello fisico ci sono dei limiti imposti. Metti che magari tu sei stato stravolto dal risultato, magari ti sei comportato con onestà, però ci sono delle istituzioni superiori che magari non fanno il tuo gioco, quindi a livello fisico presta anche qui un po' di attenzione, perché a breve ci saranno proprio degli eventi proprio anche travolgenti. Eventi travolgenti non vuol dire che sono cambiamenti nefasti, ma possono essere anche dei cambiamenti positivi. Vediamo un attimino anche il risultato delle azioni, quali sono i consigli che ti danno come consigli per superare le prove. Devi essere realistico, devi usare il tuo potere di volontà, cercando l'unità con tutto ciò che è. Qui è anche molto importante anche affidarsi a una dimensione anche superiore per poter ottenere quello che tu desideri, quindi lo sblocco di varie situazioni a livello mentale. Per i tuoi pensieri preoccupati per ciò che credi di sapere, e quindi presta attenzione anche qui alla tua strada che tu devi anche intraprendere per poter superare anche i disagi. Ti dice di usare una certa cautela, perché questo non è il momento di procedere, perché devi attendere prima di poter andare avanti. Fallo a modo tuo, ma tieni nascosto il tuo coinvolgimento, anche se tutto non va a genio. Presto ci saranno anche dei cambiamenti, quindi devi tener duro, devi forgiare ancora il tuo carattere, ma devi cercare di non lasciarti abbattere per quanto riguarda la tua volontà e la tua
la tua voglia di vincere a tutti i costi con la tua determinazione. E ora passiamo per te, amico del Toro. Smazzo i tre mazzetti e vediamo dove le situazioni si manifesteranno nella settimana dal 17 al 23 marzo. È il primo mazzetto, ora smazzo il secondo e vediamo dove saranno le situazioni che si verificheranno. Presta attenzione sui tuoi consigli, cosa è meglio nutrire l'anima a livello mentale, a livello spirituale e a livello diciamo anche fisico, e poi anche consigli come per superare le varie situazioni che si presenteranno. Vediamo subito. Allora, sto Saturno sta diciamo rompendo un pochino le scatole la seconda volta, ok? Quindi praticamente questo amico del Toro ti dice le prove saranno nel lavoro quotidiano, sono dei disagi, quindi anche con le persone che ti ronzano diciamo un po' intorno, le persone che comunque frequenti, possono essere amicizie, possono essere familiari, però il lavoro duro, per modo di dire, chiaramente di certo te la resistenza non ti manca, tu vorresti il cambiamento e quindi vorresti essere libero da certi schemi e poter magari occupare magari il tuo tempo in altra maniera, magari originale, e cose di questo genere. Ascolta un attimino quindi quello che ti dice cos'è meglio nutrire l'anima a livello spirituale. Dice la maturità che porta il talento con cui sperimentare il servizio agli altri, quindi quello che tu riesci a fare meglio, ok, offrilo proprio anche come servizio agli altri, ma è un servizio che c'è un dare e anche ricevere, quindi c'è diciamo un certo cambiamento, per modo di dire, in questa settimana c'è l'armonia dopo il conflitto. E dopo ti spiegherò anche perché come espansione del raggio, diciamo dei raggi di espansione di astrologia esoterica. A livello mentale, cos'è meglio nutrire l'anima per la mente? Ti dice una certa cautela riguardo le scoperte, ciò che è bene per noi. Vedi se ti risuona questo messaggio, se no scegli quello che ti risuona maggiormente. Io cerco di fare una breve sintesi. Diciamo che a livello fisico, cos'è meglio nutrire l'anima, hai dei limiti, diciamo, imposti, che sono risultanti, diciamo, da una certa eccentricità dovuta anche a una resistenza, diciamo, anche al cambiamento, che magari fatica anche ad arrivare, ma ricorda, amico del Toro, che tutto parte da te, dal tuo potere personale, per poter trasmutare tutto. E vediamo il consiglio diciamo per delle azioni sia a livello spirituale, che cosa ti consigliano a livello mentale e a livello fisico. Quindi quello che ti risuona maggiormente cerca di applicarlo. Il primo messaggio a livello spirituale ti dice sii realistico, la tua visione come lavoro a tempo pieno, quindi pondera attentamente se ti si presenta un'occasione anche a tempo pieno, se vale il gioco, se vale la pena di investire tutto, perché tu con la voglia di lavorare diciamo sei molto resistente, però devi anche vagliare anche queste cose, soprattutto se sei sottopagato. Questa è una mia riflessione, poi chiaramente la scelta tocca a te. Un'altra azione diciamo a livello mentale come consiglio è preoccupati per ciò che è nuovo e diverso circa il servire. Questo messaggio molto eloquente, dovresti cercare anche di spingere un po' i tuoi limiti, uscire dalla tua zona comfort, e a livello diciamo fisico
devi attendere ancora un po', usa un modo non convenzionale, fallo un po' per volta. Questo consiglio di azione può riguardare un po' il tuo potere personale, magari è uno specialista che magari ti può aiutare con un sistema innovativo, magari che ancora è poco conosciuto, ma il mio consiglio, prendilo, perché adesso ti spiego anche perché lo dovresti accettare, perché i raggi di espansione del tuo segno, caro amico del Toro, sono il quarto raggio, che è sotto l'azione, diciamo, di Mercurio. I raggi di espansione qui e di manifestazione sono del raggio di Mercurio, quindi tu devi comprendere bene prima certe cose e trovare la risoluzione ai conflitti e ritrovare l'armonia prima. E cosa devi fare con questo? Lo puoi fare attraverso la forgia del tuo carattere, la tua volontà, la tua determinazione, quindi andare oltre la resistenza al cambiamento. E ora passiamo per te, amico del segno dei Gemelli, come sarà la tua settimana dal 17 al 23 marzo. Smazzo il primo mazzetto e speriamo che non venga ancora Saturno, però chiaramente sono delle carte estratte e io devo dire quello che. Quindi, amico dei Gemelli, vedremo le situazioni dove si intrecceranno nella tua settimana, i consigli per nutrire meglio l'anima, cosa è meglio a livello spirituale, mentale e fisico, e poi i consigli su come affrontare le tue azioni nel migliore dei modi, e infine il messaggio esoterico. Vedremo dove sono subito le molto bello, ok? Quindi vediamo, sono molto belle, è venuto il pianeta Venere. Quindi le situazioni si stabilizzeranno tutte verso la realizzazione, verso il successo, quindi verso la stabilità, dove ci possono essere degli inizi, delle nuove strade che si possono intrecciare proprio per raggiungere, diciamo, anche il successo. Venere, diciamo, è un pianeta veramente molto positivo, come l'intervento divino, solo che è come se tu stessi vivendo in questo momento, in questa settimana, un tradimento che non può essere solo a livello fisico, ma anche a livello psicologico, intendo. Puoi avere magari un certo risentimento, una certa frustrazione, perché chiaramente quando si viene, diciamo, traditi in un certo qual modo, la sensazione del tutto non è molto gradevole, si resta magari con l'amaro in bocca e di conseguenza bisogna anche purificare. Ora ascolta bene i consigli a livello cosa è meglio per l'anima a livello spirituale, poi cosa è meglio per l'anima a livello mentale, e poi cosa è meglio per l'anima a livello fisico. Ok, l'attrazione è proprio purificazione per far risorgere responsabilmente, quindi con attraverso la tua attività cosciente devi in un certo qual modo far risorgere un po' un po' quel tuo entusiasmo, quella tua armonia, se vuoi ritrovare l'armonia, superare anche questa specie di tradimento, eliminare proprio tutta questa specie di sentimenti che comunque si sono accumulati, diciamo, anche nell'anima. A livello mentale il consiglio per nutrire l'anima è questo, è il piacere derivante dai segreti per il successo. Questo è abbastanza, diciamo, eloquente, hai delle idee piuttosto creative attraverso delle intuizioni che magari tu puoi sentire anche attraverso in maniera telepatica, e quindi presta attenzione a quello che ti arriva. Vediamo ancora un attimino a livello fisico. Ci sono dei bei tempi risultanti da potere sulla tua carriera, quindi ci sono delle buone opportunità. Presta attenzione, mi raccomando, a quello che ti arriva,
perché potrebbe essere anche un'arma vincente. Passiamo ora ai consigli per l'azione, ok? Che cosa ti dicono? Anche qui quello che ti risuona maggiormente, cerca di applicarlo come soluzione prima di poter arrivare al messaggio esoterico. Ti dice nutri con cura lo straordinario potere della preghiera, ovvero in maniera responsabile scopri chi sei veramente, la divina essenza dentro di noi, all'interno del nostro cuore, per aumentare il tuo potere. Anche a livello mentale, no? Gioisci degli aspetti più elevati e diciamo per il successo, quindi pensa positivo e non pensare diciamo con istinti bassi, fallo questo chiaramente dopo la purificazione per poter avere il successo. È un consiglio veramente molto spassionato. E a livello fisico dice appunto che il fascino, l'arte e la bellezza sono la via, quindi per recuperare anche come dire per poter recuperare diciamo il proprio potere ed elevarsi ancora maggiormente, quindi controlla la situazione, controlla i sentimenti soprattutto, perché è proprio questa la base diciamo di tutto il messaggio se vuoi diciamo avere successo. Mentre a livello esoterico ti dice che i raggi di espansione sono quelli di Giove, quindi devi usare la saggezza, il discernimento e l'illuminazione, ma ricorda che anche nella seconda sfera le idee prendono forma, quindi anche nella seconda sfera, usando la saggezza e l'illuminazione, lì dal tuo diciamo dalla tua mente può nascere l'idea. Ti ricordi che ti avevo detto che quello che senti, perché il tuo canale è uditivo, quindi presta attenzione per far prendere forma a questa idea e poi manifestare anche in un certo qual modo per poter arrivare alla guarigione delle ferite, per poter arrivare alla concretezza studiando i dettagli e poter arrivare alla stabilità e alla realizzazione. E ora passiamo per te, amico del segno del Cancro. Vediamo come sarà la tua settimana dal 17 al 23 marzo. Smazzo il primo mazzetto, ora il secondo, e anche per te come consiglio presta attenzione ai messaggi, ai consigli che ti vengono, così è meglio nutrire l'anima sia a livello spirituale, a livello mentale e a livello fisico. Ora mi manca anche l'ultimo mazzetto e vediamo un attimino dove ci saranno le situazioni, dove avverranno le situazioni dal 17 al 23 marzo e vediamo un attimo. Ok, c'è amico del Cancro, vediamo un attimino. Qui le situazioni arriveranno nelle comunicazioni, diciamo, nei contratti, nelle strade aperte e quindi nella comunicazione soprattutto, dove devi poterti organizzare in maniera diciamo molto favorevole, comunicando in maniera chiara e diciamo che i tuoi sogni devono essere realizzabili perché è venuto proprio anche Nettuno. Nettuno può essere anche l'empatia anche verso gli altri, compassione in connessione col microcosmo, ma quindi diciamo che è anche un'arma a doppio taglio per la settimana. Quindi non fare troppo la croce rossina, ma diciamo non sognare troppo e non evadere troppo anche la realtà, quindi devi acquisire diciamo una certa chiarezza, organizzazione. E vediamo ora il consiglio che ti dà a cosa è meglio nutrire l'anima a livello spirituale, poi a livello mentale, poi a livello fisico. Diciamo l'idealizzazione dei metodi per vivere il potere terapeutico delle tue idee, quindi affronta le tue emozioni. Questo mi sembra diciamo abbastanza eloquente e chiaro,
come aggiustare una certa sicurezza, diciamo anche emotiva, perché è anche una missione, diciamo anche dell'anima. Infatti il tuo governatore non è solo la Luna, non è solo il governatore planetario, ma è anche il governatore esoterico, proprio la Luna, quindi è la missione dell'anima. Quindi in un certo qual senso ti dice devi prendere nutrimento dalla grande madre, però il nutrimento lo devi anche aggiustare, per modo di dire, lo devi trovare anche dentro di te il nutrimento diciamo non vivere ancorato nel passato, ma diciamo anche in fatto di evoluzione. Ora ascolta bene, chiaramente il messaggio è su cosa è meglio nutrire l'anima a livello spirituale, poi mentale, a livello fisico. Qual è il messaggio che ti risuona maggiormente? Diciamo che l'idealizzazione di metodi per vivere potere terapeutico, le tue idee, l'abbiamo appena detto. E poi diciamo che a livello mentale c'è una certa confusione per quanto riguarda la tua emotività, l'analisi, no? È come se tu non avessi proprio molta voglia di pensare anche in questo momento, in questo e neanche di comunicare così tanto, anche spesso e volentieri, evadi anche dalla, diciamo anche dalla routine e cioè ti senti sicuro e protetto anche emotivamente, però devi rompere il guscio anche in questo qual modo. E il consiglio per nutrire l'anima, cos'è meglio per l'anima a livello fisico, ti dice sì, è un grosso anche sacrificio perché riguarda proprio risultanti dal perfezionismo di chi è intorno a te e cosa fa intorno a te. Quindi possono esserci riguardo tutta la situazione diciamo emotiva per quanto riguarda la comunicazione, ma ricorda che tutto parte anche da te stesso per poter diciamo valutare e superare proprio anche la missione animica, così come vuole il tuo governatore, non solo planetario ma anche esoterico. E ora vediamo i consigli su come fare determinate azioni. Chiaramente c'è la scelta, il libero arbitro, quindi ascolta attentamente quello che ti risuona di più. Ispira gli altri con il servire agli altri facendo le giuste associazioni. Questa è l'azione che tu puoi fare anche a livello diciamo spirituale, quindi usa il discernimento, chi merita e chi no, quindi non per tutti ovviamente, ma per le persone anche a te care, per la tua famiglia, per le tue radici. E a livello diciamo mentale sii preparato a sacrificare i dettagli dell'idea in questione, vuol dire che attraverso la tua mente tu sogni anche, c'è una certa confusione anche per quanto riguarda sulla strada che anche devi intraprendere. A volte cedere la sola via che resta, e questo è come dire, il messaggio a livello fisico. Fai ciò che devi dopo aver come dire, fatto un po' di ordine per ritrovare la tua sicurezza emotiva, procedi con le tue idee, però sii organizzato, preciso anche con la tua intuizione, soprattutto usalo, perché in un certo qual modo i tuoi raggi di espansione esoterici sono il terzo raggio e il settimo raggio, quindi c'è una certa adattabilità al momento, no? E una certa intelligenza attiva che tu ti ritrovi, devi usare questa intelligenza attiva che tu hai per la tua personalità, per poter evolvere e adempiere diciamo la missione dell'anima, quindi uscire fuori dal guscio, affrontare e trasmutare certe cose che magari ti rendono proprio poco sicuro. Quindi la settimana riguarda la comunicazione, i contratti, e quindi cade anche nella sfera diciamo professionale, ma anche nelle persone che ti circondano, quindi ha a che fare con l'interazione della
delle persone che ti circondano. E ora passiamo per te, amico del segno del Leone, come sarà la tua settimana dal 17 al 23 marzo. Smazzo i mazzetti, siamo il primo, vediamo un attimino. Io smazzo in genere 7 volte, però non sempre riesco a contare, e vediamo dove saranno le situazioni che avverranno nel corso della settimana e quali sono i consigli, cosa è meglio nutrire per l'anima, sia a livello mentale, spirituale e fisico, e i consigli delle azioni. Chiaramente sta anche a te, amico del Leone, il libero arbitrio, la libera scelta su cosa e come devi interagire. Vediamo subito quale sarà. Ok, c'è allora abbiamo estratto qui la settimana riguarda la gestione dei sentimenti, la creatività che tu hai anche a disposizione, quindi la gestione figli anche, ovviamente, se ne hai, ma rappresenta anche lo svago, ma rappresenta anche dei progetti, delle collaborazioni, magari dove magari in un certo qual modo tu ti possa essere sentito, magari tradito, leso, magari nell'intimo da qualcosa, dove qualcuno magari ti ha fatto magari anche uno sgarbo, ti ha tradito, magari, per non dirla proprio. Infatti è venuto proprio il segno dello Scorpione, quindi tu devi comprendere questa settimana se vale la pena integrarla o tagliarla fuori, in poche parole, ma tu devi anche comprendere queste situazioni possono anche riguardare anche il lavoro, perché bisogna trovare la soluzione. Infatti è venuto Mercurio come pianeta, quindi pianeta della comunicazione, quindi ma anche dei contratti, degli studi diciamo anche inferiori, ma è anche, come dire, anche la scrittura. Quindi vediamo anche un qualcosa, può essere anche la risoluzione anche di un documento che magari che possa riguardare magari qualcuno dei figli o qualche associazione. Questo poi vedremo da risultato, diciamo, delle azioni. Quindi questo è quello che si verificherà nel corso della settimana dal 17 al 23. Il messaggio, ascolta bene quello che ti risuona, è la consapevolezza è proprio, come dire, la purificazione per far risorgere il potere dell'amore, quindi trovare l'armonia dopo il conflitto. Infatti è uscito come pianeta Mercurio. Poi vedremo anche i raggi di espansione, di manifestazione e il tuo pianeta esoterico. A livello cosa è meglio fare per nutrire l'anima a livello mentale, ti dice che tu hai molti pensieri su una certa situazione o da una certa persona, dei segreti, ci sono proprio anche investimenti speculativi e altre operazioni azzardate. Magari hai usato la tua creatività non gestendola, diciamo, magari anche in maniera ottimale, quindi anche questa potrebbe essere un consiglio di prestare anche attenzione. Diciamo che, o forse il consiglio cosa è meglio nutrire l'anima a livello fisico. Ci sono anche molte parole risultanti anche dal tuo potere di creare qualcosa di positivo riguardo anche a livello diciamo fisico. Determina proprio la tua realtà, ma devi essere proprio ben sicuro prima di esplorare la realtà. E quindi il consiglio per le azioni a livello spirituale ti dice comunica con lo straordinario potere della preghiera, quindi affidati, purificati con la fiducia di un bambino per ritrovare proprio la gioia, l'innocenza di un bambino. A livello mentale, come azione, come risultato, il consiglio dice analizza un po' quello che i tuoi aspetti più alti, i tuoi aspetti più bassi, no? E magari prenditi una pausa di stacco del divertimento, lo svago, ma diciamo
fallo veramente anche, come dire, con sentimento anche elevato, quindi ogni cosa ha il suo tempo e il consiglio a livello fisico lascia che la tua mente ti dica come fare, controlla la situazione e fallo anche in maniera sensazionale, quindi tu hai la capacità, amico del leone, di vedere tutta la scena in un'unica visione per poter valutare, quindi in maniera diciamo anche rapida e vediamo hai la forza del volontà perché i tuoi raggi di espansione infatti sono l'1 e il 5, quindi sotto la guida di Forgiare di Vulcano, il primo pianeta esoterico legato al primo raggio, quindi di forgiare la volontà, la personalità, cose che a te chiaramente non ti mancano, ma anche l'altro raggio di espansione ti dice che devi andare verso la guarigione per la concretezza, magari mettendo in atto delle strategie per poter guarire magari da certi aspetti. Ti ricordo che è venuto fuori anche la carta dello Scorpione, quindi certe frustrazioni magari che tu non hai digerite, cerca di analizzarle meglio e di superarle. E ora passiamo al sesto segno, al segno della Vergine. Per te amico del segno della Vergine smazziamo i mazzetti e vediamo come andrà la tua settimana dal 17 al 23 marzo. Ho smazzato il primo, quindi anche per te amico della Vergine, dove saranno le situazioni in questa settimana. Presta bene attenzione, il consiglio che ti dà cos'è meglio nutrire l'anima a livello spirituale, a livello fisico e anche a livello mentale. Quello che ti risuona di più, usalo come consiglio. Inoltre ci sarà il consiglio esoterico alla fine. Manca l'ultimo mazzetto e poi possiamo procedere. Ok, è venuto un bellissimo Giove in Vergine e nella terza casa. Comunque, ok, quindi le situazioni andranno proprio con i rapporti con i lontani, poi anche con, diciamo, che nelle situazioni delle comunicazioni, se qualcuno magari ha dei contratti, per modo di dire, o anche o deve aspettare anche magari anche qualche contratto, e i rapporti diciamo anche con il lontano, lo studio di filosofie magari sacre, o se devi fare anche un master. Questo è il momento ideale proprio questa settimana, perché è venuto fuori un bellissimo Giove, diciamo nella terza casa, che aiuta proprio a espandere proprio queste idee anche di comunicazione, e anche la voglia di studiare, la voglia di espandere le connessioni e diciamo la voglia di imparare, di impegnarsi magari perfezionandosi diciamo anche nel proprio lavoro, visto che è arrivato anche il segno della Vergine, un segno molto produttivo diciamo della Vergine. Passiamo ora al livello cos'è meglio nutrire l'anima, sia a livello spirituale, a livello mentale e a livello fisico. Ti ricordo che quello che ti risuona di più cerca di metterlo in pratica. La concessione ti dice dei metodi per vivere, hai il potere terapeutico diciamo delle tue idee, quindi le tue idee diciamo che sono anche abbastanza in un certo qual modo anche pulite per poter e ti dice che anche tante benedizioni anche per l'analisi e il tuo motto, l'analisi, è proprio del dettaglio, proprio il tuo governatore diciamo Mercurio, la capacità del dettaglio e pensare a breve termine diciamo e viaggiare, e in un certo qual modo dove tu vuoi riordinare le tue idee che sono pulite e metterle diciamo anche in pratica. E tutto questo sarà anche con gli studi superiori, ripeto, anche con i rapporti anche con lontano, ma possono essere anche delle tecniche spirituali.
Il terzo consiglio: cosa è meglio nutrire l'anima a livello fisico. Diciamo che la tua perfezione, no? C'è una fortuna perché chi e cosa è intorno a te. Quindi è un po' come se tu fossi un po' la benedizione per chi ti sta intorno in questa settimana. Vediamo poi adesso il risultato delle azioni, cioè il risultato, il consiglio su come dovresti fare e poi il messaggio esoterico. Ti dice: impara, insegna a servire agli altri facendo le giuste associazioni. Questo è il primo consiglio a livello spirituale, a livello dell'azione, però questa volta. Devi essere positivo sui dettagli della tua idea in questione e proprio a livello risultato delle azioni delle tue idee. Ti dice: cresciti ed espanditi, fai ciò che devi e procedi con le tue idee. È un momento, diciamo, abbastanza favorevole, soprattutto per la tua missione animica, se usi la saggezza e il discernimento. Anche l'illuminazione, i tuoi raggi di espansione sono il 2, il secondo e il sesto, e nella seconda sfera prendono forma, diciamo, anche le idee che poi possono concretizzarsi anche e fruttare anche nel settore diciamo anche economico. Quindi potresti avere anche l'intuizione vincente o una comunicazione, per cui presta attenzione anche alle comunicazioni che ricevi e usando proprio un certo idealismo, una certa devozione per quanto riguarda sia il tuo lavoro ma anche nella connessione, diciamo, anche spirituale, che è molto importante anche come crescita. E ora passiamo per te, amico della bilancia. Vediamo dove saranno le situazioni che avverranno nella settimana dal 17 al 23. Sto smazzando il primo e come per te come per gli altri segni ricorda il messaggio: che cosa è meglio nutrire l'anima a livello, come consiglio, sia a livello spirituale, a livello mentale o anche a livello fisico. E poi anche le azioni, quali sono i consigli delle azioni che tu devi anche intraprendere per poter superare. E ora vediamo quali saranno le situazioni, dopodiché ci sarà il messaggio esoterico. Vediamo ancora un attimino. Ok, allora, bilancia, si tratta, tu questa settimana vai, è alquanto positiva, si manifesterà nella casa della realizzazione, della stabilità e del successo in questa, alle tue idee innovative che ti faranno proprio raggiungere, diciamo, il successo, la stabilità e la realizzazione. Passiamo il consiglio a livello spirituale. Infatti è venuto fuori niente di meno che il nodo lunare nord, ok? Quindi tu come dire, hai già acquisito abbastanza competenze, sei pronta con questa innovazione, tecnologia o delle idee veramente geniali e per poter procedere verso la tua realizzazione, che stabilità e realizzazione. Anche nella casa di origine casa di origine, quindi del padre, se ancora hai genitori, ci sarà proprio una buona ripresa di tutte un po' le questioni. Passiamo ora al messaggio a livello spirituale. Ci sarà un talento con cui sperimentare il tuo destino, e questo è quello che tu devi raggiungere molto positivamente questa settimana, ok? Il messaggio: come meglio nutrire l'anima, a livello mentale è il successo delle scoperte di dove stai andando. Hai sentito in maniera chiara la direzione dove devi procedere, quindi hai trovato la strada giusta per incanalarti. E a livello fisico, cosa è meglio nutrire a livello fisico? Ci sono dei benefici comunque per la tua carriera, ovviamente. E ora passiamo ai consigli per l'azione,
prima di provvedere al consiglio esoterico. Ti dice di aver fiducia in maniera responsabile proprio della tua visione su quello che tu vuoi raggiungere. Le tue idee sono vincenti, quindi abbi fede. Come secondo, diciamo, consiglio a livello delle azioni, qui ovviamente a livello mentale ti dice non preoccuparti, ferma la mente, ciò che è nuovo e di diverso verso il successo accettalo perché è l'idea vincente. A livello fisico ti dice ora è il momento, anche se tu non lo ritieni un modo convenzionale, questo ti servirà l'intuizione giusta per poter raggiungere, diciamo, anche il successo. Questo è il cambiamento che tanto aspettavi, quindi dopo tanto adattamento, perché il tuo governatore esoterico, diciamo, è Urano, quindi è associato anche al settimo raggio, e l'espansione è il terzo raggio, che è diciamo Saturno, che tesse la tela del destino con tantissima pazienza, perché solo tu potevi fare questo tipo di percorso. Ti dice che c'è l'intelligenza attiva, l'adattabilità, quindi fino adesso ti sei adattato, hai lavorato in maniera dura, perché comunque anche la bilancia è anche diciamo l'esaltazione, diciamo, anche di Saturno, quindi c'è anche il lavoro, tanto lavoro dietro per poter trasformare tutto questo nel tuo successo che ampiamente meriti. E ora passiamo per te, amico dello Scorpione. Come sarà la tua settimana dal 17 al 23 marzo? Vediamo un attimino smazzando dove si verificheranno le situazioni questa settimana, quali sono i consigli, che cosa è meglio nutrire l'anima sia a livello spirituale, a livello mentale, ma anche a livello fisico, e poi i risultati, i consigli per le azioni che si devono intraprendere, e poi infine il consiglio esoterico. Io intanto che parlo, ho quasi finito il terzo mazzetto e sono pronta per te, amico dello Scorpione. Finalmente è venuta proprio un'espansione dei tuoi progetti, quindi dei tuoi talenti, delle tue risorse e potenzialità che tu puoi usare, visto che anche sei molto curiosa, sei riuscita anche ad approfondire anche e comprendere poi diverse tematiche. È il momento della realizzazione, di ampliare i tuoi progetti per poterli trasformare, diciamo, anche in tuoi possedimenti, anche nei confronti, diciamo, anche degli altri. È venuta proprio che bisogna proprio anche comunicare, forse negoziare, però c'è un bellissimo Giove che è venuto fuori proprio come carta del pianeta. E vediamo un attimino qual è il messaggio a livello spirituale. Quindi le situazioni, si tratterà proprio di gestire queste comunicazioni per poter delle tue risorse, i talenti, ma anche dei soldi. Quindi sono investite, diciamo, anche in questo settore della settimana. Un Giove molto bello a livello spirituale. Cos'è meglio di nutrimento per l'anima? Ti dice la concessione di informazioni per spiegare in maniera paziente, quindi tutto quello che riguarda anche i tuoi talenti, non perdere la pazienza, ma cerca di spiegare in maniera esaustiva che possono dire le tue descrizioni, che devono essere chiare, coincise, per poter esprimere al meglio su cosa magari ti occupi, perché gli altri magari non conoscono magari il settore e quindi chiaramente possono anche non capire, quindi sii concisa nel parlare. A livello mentale cos'è meglio come consiglio, diciamo, a livello mentale? Ti dice delle benedizioni da comunicazioni, ciò che vuoi, quindi ricordati di benedire perché riceverai le benedizioni, non maledire perché come dire, ti ritorneranno maledizioni. Questo è anche abbastanza eloquente.
qual è il consiglio di nutrire meglio l'anima, cos'è meglio per l'anima a livello fisico. Ci sono diciamo delle buone fortune. Giove è un bellissimo pianeta risultante dalle fluttuazioni, e ottieni proprio quello che tu vuoi, ce la farai proprio con diciamo con questo Giove. E ora passiamo, prima del livello esoterico, i consigli per diciamo per le azioni. Ti dice: impara, finisci di imparare, ma soprattutto anche puoi insegnare. Ciò che tu vuoi sia conosciuto, ma fallo in maniera paziente. A livello mentale devi mantenere una certa calma, infatti il messaggio è: sii positivo, ciò che si crede circa ciò che vuoi, quindi mantieni la calma per fare l'unplan al 100%. L'azione a livello diciamo fisico: cresci ed espandi, usa il modo più veloce e ottieni quello di cui tu hai bisogno. È il momento giusto per osare. E ora passiamo al messaggio esoterico. E sappiamo che Marte è il tuo governatore planetario, quindi tu devi incanalare, per modo di dire, le energie proprio di Marte, devi incanalarle nella giusta maniera possibile, quindi perché devi andare verso la concretezza, la guarigione, quindi nel riconoscere, diciamo, anche la verità. Quindi Marte lo devi anche assecondare. E come si asseconda? Marte si asseconda, diciamo, anche con l'amore, perché diciamo Venere, il quinto raggio, è governato, diciamo, anche da Venere, e la signora dell'amore è come dire, Marte si inchinò davanti a Venere come il nome dell'amore, quindi bisogna anche tenere come una metafora anche che è molto bella anche da seguire, che l'ottava fatica di Ercole, morte e rinascita, per te amica dello Scorpione, la ricordo spesso perché è una metafora molto significativa. L'Idra era un mostro di 100 teste, e ogni volta che Ercole tagliava una testa, per modo di dire, ne sorgevano altre due. A questo punto mise a pensare che cosa ci aveva detto il suo maestro, il suo custode dell'anima, e quindi è andato verso l'espansione, diciamo, della coscienza con l'illuminazione, prese l'idra e la sollevò in aria, e si accorse che mandandola in aria l'idra perdeva forza e alla fine morì. Questa è una metafora veramente molto significativa anche per lo Scorpione, perché è proprio la trasformazione che si deve avere per avere l'elevazione. E ora passiamo per te, amico del segno del Sagittario, come sarà la tua settimana dal 17 al 23 marzo, dove saranno le situazioni, i consigli, sia che cosa è meglio per l'anima, sia a livello spirituale, a livello mentale e a livello fisico. Quindi vediamo un attimino, dopo aver smazzato i mazzetti, vediamo un attimino che cosa, come sarà la tua settimana e dove si verificheranno le situazioni, amica del Sagittario. E poi infine il messaggio esoterico. Vediamo subito come sarà. Qui la situazione è proprio diciamo abbastanza mutevole per quanto riguarda le emozioni, e queste emozioni, questa alternanza, diciamo, di emozioni si verificherà un po', come dire, proprio nella casa del lavoro quotidiano, dell'entourage, quelle persone che diciamo vi ronzano, diciamo, intorno, amico del Sagittario. Quindi questo è una settimana di alternanza, diciamo, anche a livello emotivo, perché sono anche delle prove, perché tu, amico del Sagittario, devi usare la tua conoscenza per
per compiere il tuo servizio sul pianeta Terra, che è proprio il tuo governatore, diciamo anche esoterico. E questa settimana, essendo venuta anche la Luna, quindi la Luna è anche associata proprio anche alla Grande Madre, alle emozioni, ok? E in questa settimana tu potresti anche, come dire, avere anche una certa libertà, per modo di osare, di essere e di fare. Questo è il messaggio proprio anche dove tu ti puoi permettere per riuscire a superare un po' tutto quello che, come dire, ti compete nella tua vita quotidiana. E ora passiamo al livello, cos'è meglio per l'anima? Come dire, consiglio come nutrire meglio l'anima a livello spirituale è alimentare il talento con cui puoi sperimentare il servizio ad altri. Ricordi che ti ho detto, amico del Sagittario, che la tua conoscenza serve proprio come applicare il talento nella materia proprio per il servizio, diciamo, anche agli altri. Quindi devi alimentare molto, questo è un consiglio veramente molto centrato. E cosa è meglio nutrire l'anima a livello mentale? Sono dei sentimenti causati dalle scoperte, ciò che è bene per noi. Quindi anche come operatori usa il discernimento, ma cerca di acquisire anche la tua verità per ciò che è veramente giusto per te. Passiamo anche al consiglio dell'anima a livello fisico. Ci sono delle reazioni, diciamo, risultanti dall'eccentricità, diciamo, a volte di questi tuoi talenti, magari delle risorse che tu hai anche a disposizione, che devi sperimentare proprio nel tuo entourage per metterli al servizio proprio nel tuo lavoro. E vediamo hobby o quello che ti piace fare in un certo qual modo. Vediamo i risultati delle azioni, i consigli comunque. Difendi la tua visione come lavoro a tempo pieno, rispetta sempre anche il punto di vista anche degli altri, tanto non è che si cambia, però difendi quello che tu hai sperimentato nella tua visione. Il consiglio dell'azione a livello mentale ti dice: accetta ciò che è nuovo e diverso circa il servire, ok? Quindi questo prendilo e usa il discernimento del tuo governatore Giove. E a livello, cos'è meglio di azione, a livello fisico, lascia che i tuoi sentimenti ti dicano come usare un modo non convenzionale, fanno un po' per volta, magari a volte il servizio, ti faccio un esempio pratico, a volte magari ti stressano e ti rompono, magari tu all'interno di te magari non vuoi, magari non vuoi farlo semplicemente, o perché magari sei troppo occupato, quindi non preoccuparti più tanto di questo. Prima vieni tu e poi vieni gli altri, non consentire sempre agli altri di avere sempre la priorità. E vediamo che il tuo raggio, diciamo, il tuo governatore è proprio Giove, ma è il secondo raggio, quindi è il raggio dell'illuminazione, della saggezza, quindi dove anche le sfere, le idee possono anche, come dire, manifestarsi anche nella mente, e i raggi di manifestazione sono proprio il quarto, il quinto e il sesto, sono sempre i raggi di manifestazione dovuti anche a Giove, quindi c'è la comprensione, tutto quello che tu hai studiato lo devi riportare sia per la guarigione, la verità, il servizio e farlo con devozione. Sto accelerando ancora un attimino perché il video sta durando un po' più del previsto. E ora passiamo per te, amico del segno del Capricorno, come sarà la tua settimana che va dal 17 al 23 marzo, dove si verificheranno le situazioni. E anche per te, amico del Capricorno, ricorda come quello che ti risuona maggiormente come consiglio per nutrire l'anima. Cos'è meglio nutrire l'anima sia a livello spirituale
a livello mentale, a livello fisico, e poi il risultato, diciamo i consigli per l'azione e infine il consiglio esoterico. E ora vediamo qui un attimino quale carta e pianeta si estrae. Ok, qui ti dice allora la settimana vanno dove ci sono diciamo delle prove per quanto riguarda la gestione delle tue finanze, la gestione anche dei tuoi talenti. Oramai tu hai lasciato, come dire, per te la sicurezza è molto importante, anche avere la stabilità per te, soprattutto dove hai lavorato anche tanto con ambizione, magari con tenacia e dedizione, dedicandoti proprio al lavoro. Ma questa settimana c'è un qualcosina che ti dice che tu dovresti lasciare andare. Infatti è venuto il nodo lunare sud, e quindi qualcosina, questa possono essere anche delle spese anche purtroppo anche impreviste, un qualcosa che tu devi lasciare andare anche nei confronti, diciamo, anche degli altri. Vediamo il consiglio, cos'è meglio per l'anima come nutrimento a livello spirituale. Ascolta bene quello che ti risuona di più. Non ci saranno metodi per vivere il potere terapeutico dei tuoi credi, quindi anche qui devi lasciare andare un po' qualcosina che magari è vecchio, che non si adatta più al tuo stile. C'è una certa ansietà per quanto riguarda l'analisi di tutto quello che tu a cui dai valore, però ricorda che un qualcosa potrebbe essere anche migliore quello che ti sta aspettando riguardo a quello che tu stai lasciando. Ci sono anche dei problemi che magari sono legati proprio alla gestione, perché tu vuoi le cose magari in maniera perfezionista, però ricorda che la perfezione non esiste, usa al meglio le tue risorse. E ora vediamo al risultato delle azioni, i consigli comunque. Ricorda che servire agli altri in maniera paziente, non perdere la tua proverbiale pazienza, anche se a volte lo si vuole proprio, la si perde proprio anche magari anche facilmente quando stressano veramente anche in maniera molto evidente. A livello fisico, a livello mentale ti dice ricorda i dettagli di tutto quello che vuoi. Se tu vuoi ottenere un qualcosa, magari non usa il tuo distacco emotivo, tienilo per te per non peggiorare anche la situazione, perché questo non è il momento. Fai ciò solo che devi e ottieni quello di cui tu hai bisogno, anche se tu hai lavorato, diciamo, anche duramente con tenacia e dedizione, però ricorda che qualcosa tu devi lasciare andare in questa settimana, ok? È come se la tua intelligenza attiva ti dica di adattarti un attimino alla situazione in attesa di tempi migliori, ma comunque non è proprio bruttissimo, perché devi solo lasciare andare, aspettare in maniera paziente, perché prima o poi ti arriva la rivalsa. E ora passiamo per te, amico dell'Acquario. Vediamo un attimino anche per te come sarà la settimana dal 17 al 23 marzo, dove si verificheranno le situazioni, quale sarà il consiglio che tu dovrai, ti risuona ancora di più, come nutrire l'anima a livello spirituale, mentale e fisico, quello che ti risuona di più, mettilo in atto e vediamo un attimino come sarà, scusate che come sarà proprio la situazione, e poi il confine, il segno esoterico, come dire, il consiglio. Manca il terzo mazzetto e vediamo cosa sarà estratto. È venuta una bella Venere, amica dell'Acquario, però diciamo che è venuto anche lo Scorpione, quindi ci sono, diciamo, delle prove da superare, dei disagi anche per te, purtroppo
come un fatto di tradimento, quindi diciamo anche l'affettività, diciamo l'equilibrio si è un po' perturbato per quanto riguarda diciamo questo fatto episodio che magari ha lasciato diciamo un po' di amaro in bocca. Sono delle prove per poter superare in maniera paziente, magari diciamo dando priorità all'innovazione e alla tua attivazione del tuo proprio sé interiore. E vediamo un attimino qual è, però è una bellissima Venere, ecco, diciamo che ti dovrebbe anche fornire anche un aiuto per ritrovare anche l'equilibrio. Passiamo anche a livello diciamo consiglio, cosa è meglio per l'anima a livello spirituale, mentale e fisico. Ascolta attentamente quello che ti risuona di più. L'attrazione di purificazione per far risorgere diciamo la tua fede in un certo qual modo, ti dice di purificare un po' i tuoi sentimenti e far pace un attimino, riattivando ancora la fede. La fede potrebbe essere anche nel valore sacro, ma anche nella tua autostima, nel tuo valore, quindi nel tuo riconoscimento diciamo personale. Il consiglio come meglio nutrire l'anima a livello mentale sono dei piaceri derivanti dai segreti di tendenze diciamo nascoste, magari ha voglia di qualche piccola trasgressione, ma sognare non è di certo un crimine, ecco, diciamo sognare anzi fa bene. A volte lo puoi fare anche come trasgressione, diciamo, anche alle regole, visto che tu non ami molto le imposizioni, caro amico dell'Acquario, però una soddisfazione la si può levare anche, come dire, anche mentalmente, come vedendo anche la realtà, una soddisfazione anche quella. E a livello fisico ci sono dei bei tempi risultanti dal tuo potere, attraverso le collaborazioni, no? E delle grandi istituzioni sono in arrivo proprio dei cambiamenti veramente molto positivi. E ora passiamo a livello come consiglio dei risultati dell'azione per la settimana. Ti dice: nutri con cura lo straordinario potere della preghiera, cercando l'unità con tutto ciò che è. Questo è il consiglio a livello spirituale per la tua evoluzione. Ti ricordo, quello che ti risuona di più, cerca di applicarlo. Poi, mentre a livello mentale gioisci degli aspetti più elevati e più bassi di te, quindi cerca di equilibrare, diciamo, anche i sentimenti, perché legge di attrazione oramai se ne parla tantissimo, lo sappiamo benissimo anche con causa certa. Quello che tu semini raccogli, e come il pensiero, il sentimento determina la realtà, e quello con cui tu ti convertirai dove fissi la tua attenzione. Quindi a livello, diciamo, come consiglio, come azione a livello fisico, usa il fascino, l'arte e la bellezza sono la via, no? Per controllare la situazione, e tieni nascosto il tuo coinvolgimento, non esporti troppo in questo momento dove di grande cambiamento che magari stai aspettando con ansia. Non esporti più di quel tanto, mantieni il potere del silenzio. Cioè, perché arriverà proprio, come dire, la concretezza, la verità, l'espansione e la guarigione. Infatti sono i raggi di espansione del tuo raggio, e in più c'è il raggio di espansione di Giove, che è tuo governatore esoterico. Quindi il tuo governatore planetario, chiaramente lo sappiamo, è Urano, però i raggi di espansione sono proprio quelli della verità, della guarigione e dell'illuminazione, e oltre che la saggezza. Prendiamo ora all'ultimo segno dei pesci, comincio a smazzare i primi mazzetti e vediamo quale sarà la tua settimana, amico dei pesci.
della settimana che va dal 17 al 23 marzo. Questo è il secondo mazzetto e vediamo un attimino subito anche per te il consiglio su quello che ti risuona maggiormente come consiglio di nutrimento per l'anima a livello spirituale, a livello mentale e a livello animico. Mi raccomando, segui quello che senti di più. Abbiamo smazzato, sì, e poi infine il messaggio esoterico alla fine. Oh, è una bellissima settimana, è venuta, solo che sono anche delle prove dove vengono espanse proprio, come dire, tante prove, diciamo come disagi, ma anche come espansione di comunicazione, di comunicazione, diciamo, ma anche di connessione, anche con sia mentale che spirituale. Amico dei pesci, è venuto un bellissimo Giove in Sagittario, però purtroppo è venuta la 12ª casa, quindi un luogo chiuso, quindi sono delle prove da superare in questa settimana. È come se tu avessi dei talenti, però ancora non è arrivato il momento giusto, ma supererai con Giove chiaramente diciamo la sfida e quindi le prove, risultandone proprio vittoriosa. Il consiglio a livello diciamo cos'è meglio che nutrire l'anima a livello spirituale, mentale e fisico, quello che ti risuona maggiormente cerca anche di seguire. A volte è la concessione, l'intuizione per comprendere proprio, diciamo, la tua fede, diciamo anche a livello di empatia su chi sei, il microcosmo con il macrocosmo. A livello mentale usa la saggezza per queste tendenze, diciamo anche nascoste, ma attenzione, per queste idee nascoste possono anche riguardare anche i tuoi talenti, i tuoi hobby, quindi cerca di usare l'intuizione e molto probabilmente c'è anche diciamo come talento, anche la guarigione da sviluppare per poter procedere. Piano piano lo scoprirai anche strada facendo. Passiamo ora, come dire, a livello, il messaggio dell'anima, cosa è meglio a livello dell'anima, a livello fisico c'è una buona fortuna se comprenderai gli eventi proprio che stanno per cambiare e andando con maniera chiara e intuitiva. Ora passiamo il consiglio delle azioni che tu dovrai intraprendere. Vediamo che il consiglio a livello spirituale dice: impara o insegna i tuoi più alti ideali, cercando l'unità con tutto ciò che è, quindi la connessione del microcosmo nel macrocosmo. A livello mentale cerca di essere positivo anche sulle regole e soprattutto intuitivo e fiducioso. E infine a livello fisico cresci ed espanditi, però rivelalo al mondo, ok? Fallo con la tua azione, ma fino a che non è ben saldo usa il potere del silenzio per non farti disturbare dalle interferenze altrui. Sappiamo benissimo che, ti faccio un esempio, se tu hai un progetto e lo riveli magari anche in buona fede, lo riveli anche a un amico, magari l'amico ti dice: ma no, con i tempi che corrono, che cosa pensi? Tu puoi lasciarti anche influenzare da queste cose e poi ci sono altre ragioni per cui è meglio usare il potere del silenzio e quindi non tieni nascosto il tuo coinvolgimento, fallo, rivelalo al mondo con le tue azioni, fallo in maniera grande, però mantieni il potere del silenzio. Infatti il tuo raggio di espansione è il secondo e il sesto raggio, che è della saggezza, l'illuminazione, ma anche delle idee produttive che possono prendere forma, diciamo anche nella tua vita, se tu hai fede e valore nel tuo
nelle tue convinzioni e hai un certo, diciamo, una certa devozione, perché il tuo governatore planetario è Plutone, quindi Plutone in un certo qual modo ti chiede di superare, di trasformare un po' tutte queste cose, queste emozioni che sono all'interno del tuo essere, quindi devi usare la saggezza, devozione e l'idealismo, ma mantieni il potere del silenzio. Con questo era tutto, amici, ci rivediamo al prossimo video. Fatemi sapere se ritrovate utile questo utilizzo di tarocchi interattivi settimanali, quindi tarologia settimanale o che sia del mese, insieme all'oroscopo o al consiglio esoterico. Con questo un arrivederci a tutti e a presto da Caterina. Che le stelle illuminino il nostro percorso. Ciao!